Ah, lì, dovrebbe essere. La discendenza che c'è. Guarda come è sceso Eddie che davanti a noi era la stessa cosa. Siamo in discendenza abbastanza forte, per cui via velocità, scappiamo via da qua. Ti consiglio Ricky che è entrato est forte dovuto probabilmente alla perturbazione, quindi riuscite a dare massima velocità possibile. E adesso vediamo un po' più avanti se riuscite a guadagnare la verticale campo. Se no arriviamo in un campo prima, sai. Noi abbiamo un punto di vista da lì. Finché sei in volo stagli vicino se ti è possibile, nel senso vedi un po' se ce la fa ad avanzare. Non ho prospettiva dell'avanzamento di Eddie, facciamo Non ti piantare controvento, dagli di bosina, devi andare via a 45 gradi se devi avanzare, non puoi piantarti controvento così. Mi pare come Ricky, vedi, va via traslando praticamente. Avete il vento da est che è riportato, ma se ti metti piantato controvento non avanzi niente. anche in discendenza, tutto lo secondo che sono. Aspetta che lo cerco. Perché attacco la radio sul posto, dove metterla. Eddie via a destra un po' di più, anche se non arriviamo in campo, passiamo il paese, quindi con Eddie a destra andiamo a cercarci un altro campo, ok? Devi passare il paese perché al di qua del paese non c'è niente. Noi ci arriveremo in campo, ci sono ostacoli sopravvento. Eddie, il nostro campo è quello che è alla mia sinistra, dove c'è il capannone, vedi che c'è il capannone, che è la tua sinistra anche c'è il capannone, con i pannelli solari, sulla destra i pannelli solari, e c'è ci sono le piante AT, cerchiamo di entrare in quel campo lì che è bello grande. E qui piantati pure controvento, cerca di guadagnare quel campo lì. Vieni avanti, che ti guardo. Devo andare contro, no, non riesco a vederlo. Corregge a sinistra, a sinistra c'è un campo con una casa col campanile e una chiesa abbandonata. Dalla verticale di dove sei in avanti verso il calaggio piantati così in avanti e dopo vediamo che campo ci mette giù. Ricky, siamo in macchina,
180. Che ha trovato il campo. Sta facendo le orecchie, secondo me vuol dire che ha trovato il campo. L'importante è che tu faccia i 180 sempre le rivolte nord-sud, non metterti contro il vento con le orecchie, nel senso il tempo di virare e fare i 180, non piantarti contro il vento con le orecchie, mi raccomando. Lui vuole entrare in quel campo lì, ma secondo me per lui è troppo piccolo. Però I campi lì devi aumentare, non so, il campo di calcio di Cogollo, dovete riuscire a impostare almeno aumentare perché non andate a giocare per niente. sta dando il grumo ventaro. Vieni più avanti possibile a questa direzione, vedi? Il primo campo che non viene tutti a Vieni che vedi in culo. abbiamo problemi dietro, oggi non serrato. Sta aumentando il vento. Mantieni la calma. Guarda che guarda cosa abbiamo sotto, abbiamo un campo bellissimo, eccolo lì. Ok, questo è il nostro campo, andiamo avanti ai piedi. Man mano che scendiamo il vento dovrebbe calare un pochino, quindi dovremo avanzare lungo il campo. Infatti stiamo avanzando. Io mi sono già messo in piedi per guardarmi attorno perché sì, sta bel vento. Niente, tutto atterriamo su giù. Il vento cala un pochino, un po' di avanzamento. Se riusciamo, quando giochiamo qui per terra ci giriamo in modo da non farci attraversare, da non farci trascinare indietro. È coltivato sul campo, eh? Non ti sento, sono la radio alta. No, ma non ci arriva mica a tirare di piedi, pronto a girarti. Piedi dritta, busta avanti che appena tocchiamo terra ci dobbiamo girare contro la vela. Ok. Tranquilla, ce l'ho. Sì, va benissimo. Aspetta che avviso che stiamo bene. Stai bene? Sì, perfetto. Atterrati, tutto ok noi, campo di grano. Ok, Edi è atterrato qua al grumo ventano, andiamo a recuperarlo. Aspetta.